Ciao a tutti, sono Cristina e i ragazzi delle Full Time. Oggi vi insegneremo un nuovo ballo di gruppo che è... Il Gareton! Molto bene, cominciamo con la prima sequenza. Partiamo con un semplice passo a lato, a destra, via ragazze. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Lo accompagniamo con il movimento delle braccia, così come fanno le ragazze. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Molto bene, dopodiché facciamo una camminata a destra. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Molto bene, prossimo step, un giro a destra. Via ragazze. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Molto bene. Una camminata in avanti, cominciando sempre con il piede destro. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. E questa la facciamo per due volte consecutive. Un'altra volta. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. E via con il prossimo pezzo. Facciamo un gesto. Che caldo che fa, la musica va. E ancora. Quattro, cinque, sei, sette, otto. E un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Uno, due, tre, quattro. E adesso chiameremo i ragazzi per farvi vedere il ritornello. Pietro e Andrei. Eccoci qua. Ciao. Molto bene. Via ragazzi. Tira, tira, tira il gavettone. Corretto. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Ancora. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Facciamo un giro a sinistra. Sette, otto. Un, due, tre, quattro. E un passo a lato, a destra. Cinque, sei, sette, otto. Un giro a destra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molto bene. Rifacciamo il gesto del caldo. Via ragazzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Benissimo. Facciamo una piccola strofa partendo con camminata a sinistra. 1, 2, 3, 4, cambio del piede. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ripassiamo il ritornello. E ragazzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ancora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. Adesso facciamo un pezzo simpaticissimo soprattutto per le ragazze. 7, 8. Si signor, che calò. Si signor, che calò. Si signor, che calò. Vamos alla playa, slamo vida loca. Vamos alla playa, slamo vida loca. Molto bene. Bene. Abbiamo finito con le sequenze e adesso vi facciamo vedere il baletto con i ragazzi del Fulmone. La radio che dice andate a ballare, che l'odio fa male e noi siamo qua. Saluto gli amici, sono belli e felici. Ma che caldo che fa, la musica va, che ha facce già. Corriamo subito al bar, volta da bere al DJ e poi cantiamo con lui. Evo, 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 evo. Tira, tira, tira el cabestón. Bailas a la cumja reggaeton. Tira, tira, tira el cabestón. Que bomba, bomba, bomba. L'Italia che va come una donna in tanga Sui profili social si fanno video viral Si dice larga la foglia, stretta la via Mira l'amora che io miro alla zia Tira, tira, tira il calito Baila, tala, cumbia, reggaeton Tira, tira, tira il calito Que bomba, bomba, bomba Si señor, que calor, si señor, que calor Si señor, que calor, si señor, que calor Vamos a la playa, es la morida loca Vamos a la playa, es la morida loca Non son bello, non son pico Ascolta bene bene tutto quello che ti dico Tempi duri per i troppo buoni Meroglioni Dimmi se ti sei già laureata È un bel casino Sei fidanzata? Guarda quello che cosa sta facendo Dai che scappiamo Sta già piovendo Tira, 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 tira il calito Baila, tira, tira il calito Baila, tira, tira, tira il calito Baila, tira, tira, tira il calito Baila, tira, tira il calito Baila, tira i troppo buoni